Ok, non ho mai faticato tanto per informarmi e scrivere un video come in questo caso. L'Italia sa essere un paese veramente bellissimo. Ma se ci mettiamo d'impegno noi possiamo essere il peggio della feccia dell'umanità. C'è sempre stata questa usanza di cacca di prendere una canzone estera e realizzarne una versione italiana. E se non vi sembra di essere abbastanza stronzi, possiamo fare un passettino oltre, perché noi siamo avanti. Basta non indicare chi sono gli autori originali. Come è successo ad esempio con Chi ce l'ha con me di Celentano. Depositata come brano originale da Pino Massara, Mogol e Michi del Prete, ma in realtà è una cover di We Say Yeah degli Shadows. Orgoglio nazionale per gli italiani di professione. Quando nel mondo cominciavano ad apparire gli Animals, i Beatles, magicamente anche in Italia cominciavano ad apparire le bestie, quindi i camaleonti, i gufi, i corvi. E quando questo non bastava, si copiava direttamente il personaggio. Ma noi che siamo la capitale mondiale del cringe possiamo andare ben oltre. Perché ci sono casi in cui la semplice traduzione non basta. Quei casi in cui ci siamo sentiti in dovere di prendere una canzone estera e non tradurla, ma interpretarla. Le cover italiane della top 5 che vado a presentarsi si distinguono da tutte le altre perché in un colpo solo riescono a creare un capolavoro del trash e a sminuire il brano originale, che era bello, cazzo. Quindi tenetevi forte perché la strada per accaparrarsi la medaglia di stronzo è sempre più impervia e fate attenzione perché più progrediremo nella classifica e più il vostro tasso di cringe nel sangue si eleverà a dismisura. Numero 5. Ok, per la posizione più bassa all'interno di questa classifica di merda troviamo un brano che conosciamo tutti, Seven Nation Army dei White Stripes, che in Italia è diventata 9 luglio 2006 dei Finlay, ovviamente in onore della vittoria dei mondiali dell'Italia del 2006. Se come me non ve ne frega un cazzo del calcio, o di qualsiasi altro sport sulla terra, riuscirete ad essere obiettivi e a valutare questo abominio per quello che è veramente. Li combatterò fino a scacciarli. Un esercito di 7 nazioni non potrebbe trattenermi. Strapperanno via tutto, prendendosi tutto il loro tempo alle mie spalle. Io parlo da solo la notte, perché non posso dimenticare il via vai nella mia mente. Ciascuno ha una storia da raccontare, ognuno la conosce, dalla regina d'Inghilterra fino ai segugi dell'inferno. Lo sai che male fa sentire tutti quanti che mi dicono che tanto tempo fa l'Italia alzò al cielo quella coppa che ho visto solo sulle figurine di Dino Zoff? Frullato di prepuzzi! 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 Numero 4. Allora, già lo sapete che sono tutt'altro che un fan dei Guns N' Roses, nonostante io sia un estremo appassionato di metal, heavy metal, hard rock, eccetera. Ma signori, qui c'è qualcuno che ha avuto il coraggio di creare la versione italiana di Don't Cry. Simone Tommasini. Non piangere mai. Sento puzza di Rai. Parlami dolcemente. C'è qualcosa nei tuoi occhi. Non mettere la tua testa nel dolore, per favore, non piangere. So come ti senti dentro, ci sono passato prima. Qualcosa sta cambiando dentro di te e tu non capisci. Se già tutto il rock romantico mi fa cagare le palle, sentire la versione italiana fatta male è una tortura nella tortura. Troppi ricordi mi legano a te. Fare l'amore ovunque era più forte di noi. Cosa? Ma che cazzo c'entra? Correvi a casa, era tardi e si incazzavano i tuoi. Dentro al tuo letto caldo e le tue mani erano le mie mani. Baby! Questi non sono i Guns N' Roses, questo sembra un brutto estratto di 3 metri sopra il cielo. Sì, l'ho detto! Come se non fosse già abbastanza merdoso di suo. Numero 3. Tanto tempo fa, in una galassia lontana lontana, un giovane Marco Arata stava per ricevere una bolletta telefonica di lire 200.000 con annesse bestemmie genitoriali, perché aveva scaricato tramite una connessione internet del Paleolitico il film di Star Wars, ridoppiato da Carletto dei Gemboy. Il film si chiamava Star Horse e fu una delle pellicole più esilaranti che il giovane Arata in crisi ormonale ebbe mai visto. Ricordo come se fosse ieri, quando in una scena io udì: lo so che il tempo lo sa, che siamo nascosti qua, in fuga dalla realtà, e chi se ne frega. Chi se ne frega. Pensavo che fosse l'ennesima storpiatura dei Gemboy. Qualche anno dopo scoprì che in realtà quel brano era una cover vera di Marco Masini, di Nothing Else Matters dei Metallica.
E chi se ne frega. Quella è stata la prima volta in cui ho capito che la musica italiana sa farti scorreggiare le meningi come nessun'altra lingua al mondo. Così vicino, non importa quanto è lontano. Non potrebbe essere molto più lontano dal cuore. Dobbiamo sempre credere in chi siamo e non importa nient'altro. Cerco la fiducia e la trovo in te. Ogni giorno per noi è qualcosa di diverso. Mente aperta per un modo diverso di vedere le cose. E non importa nient'altro. L'iguana dei passi tuoi, il tuo inguine di viva orchidea, dove annegano gli occhi miei e il tempo si ambigua. Come se fosse antenne anche per lei, soltanto in due oppure in quattro anche scribai con Befaldina. Il tempo ai cani e la polizia, sbaranzia e dietrologia, fa che insegua la nostra scia e chi se ne frega. E sei un poeta, cazzo! È bravo! Numero 2. Beatles, Let It Be, Nino D'Angelo, Gesù Cristo. When the broken hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. There is still a chance that they will see. There will be an answer. Let it be. Let it be. Let it be. Let it be. Stavo ornando un mondo e nessuno può fare niente. Dacci una mano, Gesù Cristo. Dacci un altro sole dentro il giorno che sta per venire, sta pace sbuando. Gesù Cristo, Gesù che cazzo, Gesù Cristo, Gesù Cristo, Gesù Cristo. Ma vaffanculo. Ok, ricomponiamoci. Questa è largamente la cosa peggiore che un italiano abbia mai fatto per una canzone proveniente dall'estero. È la cosa più atroce che abbia mai sentito e senza ombra di dubbio la medaglia di stronzo se l'accaparra Nino De... Cos'è sta roba? Numero 1. Sembra provenire da una colonna sonora del Sega Mega Drive. Una brutta colonna sonora del Sega... Cicciolina? Rolling Stones, Satisfaction... Nella versione di Cicciolina. Satisfaction, Cicciolina. Satisfaction, Cicciolina. Satisfaction, Cicciolina. Satisfaction, Cicciolina. Satisfaction, Cicciolina. Satisfaction, Cicciolina. Non posso avere soddisfazione. Ci provo, ma non ci riesco. Quando sto guidando nella mia macchina e quell'uomo salta fuori alla radio, mi dice sempre di più, mi dà informazioni utili, cercando di accendere la mia immaginazione. E io non ci riesco. È vietato masturbarmi, far le seghe e scoparmi. È vietato incularsi, fare giochi con le mani e pompire ai bambini.
siamo un grande paese. Noi abbiamo Venezia, il Colosseo, un sacco di cose. Ma siamo anche il paese in cui colei che ha reinterpretato Satisfaction ha un vitalizio grazie alla permanenza in Parlamento. Dove abbiamo sbagliato? Noi, che abbiamo partorito Galileo. Noi oggi, Sergio Leone, Ennio Morricone. E poi scopri che persino Morricone ha lavorato con Cicciolina, musicando Cavallina a cavallo. Ed ecco il punto. Siamo sbagliati. Noi siamo sbagliati. Ed io sono il primo ad essere sbagliato. Salvami tu, Gesù Cristo.